Ciao Limpalinati, io sono Pio 3, questa è la terza puntata sulle finali nazionali pattuglia a lungo raggio organizzate dalla Federazione Italiana Giochi Tattici nelle Marche a Sarnano. Questa volta andiamo a vedere un po' di fasi di gioco, quello che insomma è avvenuto ancora negli obiettivi che non vi ho fatto vedere la scorsa puntata o la puntata precedente. Infatti ci sono altre 2 puntate che se non avete visto vi invito ad andare a vedere, ma non perdiamo altro tempo e andiamo subito a vedere di che si tratta. Buona visione! E si riparte. Raccogli tutto e via. Non importa come è andata. L'obiettivo l'abbiamo raggiunto e ci abbiamo provato. Certo, se non sbagliavo col passaggio, se avvistavo prima quel cecchino. Ma adesso non importa. Rimettiamoci in cammino, abbiamo ancora tanti chilometri davanti. Per cui, giù la testa. Tiriamo fuori il sorriso, lasciamo stare quella discussione alle spalle. Ora, l'unico obiettivo è quel puntino sulla mappa, quella coordinata. Il prossimo OBJ. L'obiettivo è abbastanza semplice, prende un po' di tempo ma è abbastanza semplice, bisogna avere solo la pazienza di leggere alcune cose. È semplicemente una stazione radio, dopo aver eliminato la difesa devono arrivare nel bunker attrezzato dove trovano una cassaforte. Nella cassaforte, quando la aprono, trovano dei badge e una busta con delle mail. Dovranno avere la pazienza di leggere tutta la mail che spiega la procedura per disabilitare l'impianto di trasmissione e trasmettere un loro messaggio. Allora, trattino punto, meno, eccoci. Vai, trattino punto, spazio, punto, trattino, spazio, trattino punto, spazio, meno, faccio prima. Prova a inviarlo. No, dai, ce la rifar tutto. Devono semplicemente trovare l'utente per entrare nel computer che è lì da una parte, lo devono aprire, trovare l'utente giusto e attivare il programma di trasmissione. Seguire una sequenza ben precisa che è scritta in maniera un po' sibillina nel fascicolo delle mail che trovano all'interno. Niente di più. Fatta quell'operazione finisce lì. Siamo su OBJ Mike, OBJ inventato, sviluppato dal comitato CRAM Abruzzo Molise. Un OBJ nato dalla mia idea, dall'idea di Tony, di Massimiliano. Si sviluppa tutto intorno a una base missilistica, con l'ausilio anche del nostro RUAG Cobra, un mortaio, dove si sviluppa fasi di cartografia, ma anche di equazioni matematiche, sviluppi su fogli Excel, un forte lavoro di preparazione e di studio da casa. L'obiettivo è sviluppato in più fasi parallele, la parte dei missili e la parte dello sparo con il mortaio. Fasi molto complesse ma molto divertenti. Possiamo entrare dentro e vedere tutta la parte dell'organizzazione. Allora, siamo nel bunker missilistico, considerando appunto il bunker sotto assedio, un server di gestione blocca l'energia elettrica
e quindi la prima fase che gli incursori devono fare è ripristinare l'energia elettrica nella sala generatori. Nella sala generatore è presente un sistema switch dove con l'attivazione degli interruttori si ha l'accensione della sala operativa, sempre in modalità di sicurezza. Allora, siamo nella sala server dove abbiamo il nostro controllo dei missili, il missile Shadir e il missile Antares. Entrambi sono sempre comandati dal server di gestione, dove ha come fase iniziale un generatore di codici per l'accesso alla scheda madre. La scheda madre dà come risultato i codici di sblocco e le password di accesso al pannello di controllo dei missili. A bordo missili ci saranno appunto delle schede elettroniche dove si dovranno collegare con un cellulare una determinata applicazione e scaricare tutti i dati necessari per compilare e bloccare il lancio dei missili. Siamo qui nella sala di studio del mortaio, il nostro RUAG Cobra 120, la nostra cartina, la nostra posizione e il nostro target da colpire, un centro di telemetria elettronica. Gli incursori dovranno sviluppare uno studio particolare in cui bisogna determinare distanza, angolazione, angolo di alzo del mortaio tenendo conto dell'andamento parabolico della granata. In aiuto ci sarà un programma sviluppato dove andranno ad inserire i vari valori e in uscita ci sarà un codice da inserire nel mortaio per poter eseguire appunto lo sparo. L'esecuzione corretta dipende appunto dai calcoli che loro fanno e dal file che si sono preparati a casa, sviluppando l'equazione che hanno sull'allegato numero 5. Siamo sul mortaio RUAG Cobra 120 con il nostro portachiavi. Andiamo ad alimentare il sistema e a scollegare la connessione satellitare, quindi da GPS on si passa a GPS off. Inserire la modalità manuale e con una chiave recuperata all'interno del bunker si va a inserire un determinato codice per l'inserimento in modalità manuale. Il sistema chiederà un codice di riferimento per poter eseguire lo sparo verso il target designato. Ciao. Se la segretaria mi dice mettiti su dentro la cassa e dici il filo. Questo obiettivo Oscar, il loro compito delle pattuglie sarà quello di intrufolarsi all'interno dell'ufficio di questa ditta spedizione che si chiama Mondial Trans e dovranno in qualche modo cercare una scusa per poter accedere a questa postazione qua. Te sei? Aspetta, fa la partita. Matteo. Però se ci siete voi. Allora, Lucrezia e Matteo vi invitano a partecipare a questa bellissima festa all'obiettivo Oscar, dove dovrete cercare. No, non ve lo posso dire, mi dispiace perché saremo in diretta e non ve lo possiamo dire cosa dovete fare qua. Però ci sono delle situazioni un po' imbarazzanti, specialmente al calar del sole. Questa postazione praticamente prevede che c'è un sistema di controllo degli accessi esterni tramite le telecamere e di notte hanno anche la visione notturna, nella quale il Fabio si dovrà occupare, diciamo, della parte gestione delle squadre degli operatori che si presentano qui all'interno di questa parte dell'ufficio e dovranno in qualche modo recuperare i materiali per l'individuazione di questa nave che trasporta questi missili Teseo. Prego Fabio. Allora, io sarò qui davanti al computer con il programma aperto. È un programma che fa da monitoraggio per tutte le navi che attualmente, questo è in tempo reale, sono a giro per il mare. Loro dovranno prendermi la chiave di dosso e aprire la cassaforte che è lì alle vostre spalle. Dentro la cassaforte ci sarà
dei documenti dove tramite il nome della nave risaliranno al nome della nave e dal book hanno che la nave trasporta degli orsetti di peluche, troveranno il nome della nave, la dovranno scrivere qui e si chiama, com'era Claudio? Dalian Par, ok, dovranno scrivere il nome della nave e il programma gli dirà esattamente dove si trova in questo momento la nave e gli darà le coordinate in gradi. Loro dovranno prendere queste coordinate qui e trasformarle in VGS 84. Dopodiché avranno dentro la solita busta che hanno tirato fuori a cassaforte i documenti tutte le chiavi per accedere al comando di lancio, più 2 tessere che attiveranno il comando di lancio, più la chiave USB che andrà messa dentro il computer del comando di lancio. Ora venite con me e vi porto dentro, c'è anche un allegato con tutte le istruzioni chiare per attivare il comando di lancio. Ora venite con me e si va a vedere il comando. Troveranno questo computer con la chiavetta USB recuperata nell'ufficio, dovranno inserirla, aprire il file che è dentro e far partire l'inizializzazione del comando qui. Infatti sta facendo tutta la procedura per inizializzare il comando. Ok? Una volta che hanno l'accesso al pannello di controllo, ora sta inizializzando, dovranno mettere le 2 schede che hanno trovato nell'ufficio e inserire le 3 chiavi per inizializzare il pannello. Una volta che la procedura del computer è finita, il pannello avrà la corrente. Ora non è attivo. Una volta che avranno la corrente dovranno aprire il silos dei missili girando la chiave e fuori ci sono 2 tubi di lancio dove si aprirà automaticamente il tappo, verrà su e i silos si apriranno e suonerà una sirena. Una volta che hanno aperto i silos di lancio dovranno girare la chiave su circuiti, attivare il circuito pneumatico, il circuito di riscaldamento e dentro i tubi si accenderà un fumogeno e simula il riscaldamento del vapore dei silos. Una volta che la temperatura è arrivata e è cominciata a salire nei silos, qui ci sarà l'indicatore di temperatura, dovranno girare la chiave e spostarla sul missile e lanciare i 2 missili e partiranno 2 razzi dai silos. Ora ti porto a vedere i silos. Questi 2 sono i silos che si apriranno e lanceranno i razzi dal comando, una volta dato il comando dal pannello di controllo dei lanci. Si apriranno questi 2 cerchi, verranno su in automatico, dentro ci sono 2 strisce LED rosse, di modo che quando il fumogeno si accenderà farà un po' di scena e poi partiranno i razzi se tutta la procedura fatta dalle squadre sarà fatta in modo consono da poter far partire i razzi, perché c'è una procedura sola, se la fanno sbagliata i razzi non partono.
chiudete sulla tenda. Confermo, 3 giù, confermo. Lancia qui, centro tenda. Qui è un cartello con qualcosa sotto. Va a vedere. Hai fatto! Allora, l'obiettivo inizia così. Si entra, c'è il totem che devono allineare rispetto a questa punta che è la punta della coda dell'aquila. No, ho trovato una roba da fare qua dentro. Sai che per non saper leggere né scritti? Da questa apertura escono 2 chiavi. La prima chiave fa uscire una botola dove c'è un testo con 9 frasi in friulano che loro dovranno tradurre successivamente sul leggio. Bene, buttavo l'acqua nella postantiera. Non è che è caduto, è avuto qualcosa, si è sentito. Deve uscire qualcosa da qua, insomma. Ok. 2 chiavi abbiamo. La seconda chiave apre l'occhio del diavolo che verrà utilizzato successivamente sul robot che c'è dietro il portale. C'è una serratura qua. Anche una dietro. Dammi l'altra. Non è lei. La giro? Apro? C'è la sfera del nonno. Ho tratto un manoscritto. Sono le 9 frasi da tradurre che stavo cercando come dei somari. Raga, le frasi le abbiamo trovate, erano dentro. Prendono la loro frase, usano il dizionario. No, cinica non significa una parola. Pes è peso, mentre il pes è il pesce. Dal pes è peso, dal peso del save, cerca save. Save? Sì. Dal peso. C'è la parte dell'inserimento della labarda di Trieste che è posizionata qui, che sblocca il leggio. Dobbiamo infilarlo da qualche parte. Occhio al tetto, per favore. Questo dov'è che va infilato? Sì, perché la frase do. Guardate se vedete un posto da infilare dei buchi. Puoi infilarlo qua. Occhio al cielo. No, tira dritta. Dritta deve andare dritta. Piano. Basta. È successo qualcosa. Ha scattato qualcosa. Guardate in terra, forse magari sono venute fuori delle robe. Lì ce l'ho in mano io qua, con gli tesseri di sopra. Si è aperto questo? Ci sono dei tasti, dei bottoni. Interruttore generale acceso spento, forse questa? C'è tutta una serie di interruttori e codici che loro trovano esattamente dietro la bandiera del Friuli, che è qua. Sulle frasi che loro traducono c'è scritto che devono cercare solo il colore giallo. Ci sono le 4 chiavi con le 4 province che devono attivare e poi la chiave madre che è quella che attiva esattamente questa parte di portale. Saranno i bottoni. Trieste. Il totem attiva questa e poi c'è la parte dell'acquasantiera del patriarca dove devono prendere l'acqua dalla fonte della sorgente del patriarca di Aquileia fino a quando con il peso non si accende tutto quanto il meccanismo. È complicato, poi tu devi infilare, ma hai detto? Sarà qualcosa col peso allora. Ok, l'idea è giusta. Devi imparare il bottone. Devi detto quando tu
per il bottone. Niente, tu devi infilare questo. No. Quando, fare avanti e indietro. Quando nel mese di ricerca si illumina la parte sopra. Quando tutto il portale intero è acceso, questa si sgancia e si apre da sola e accedono all'orcolat. Prendono l'occhio che hanno tirato fuori dal totem, lo appoggiano qui dove c'è il simbolo del diavolo, l'interruttore a pressione si accende, l'interruttore si accende alla macchina del fumo. Obiettivo finito. Tu devi cosa? Il colore giallo. Devi schiacciare solo il colore giallo in teoria. Dove hai trovato tu alzi schiacciato? che abbiamo fatto prima, infilare. Quindi è solo il colore giallo. Devi infilare. Tu devi... Piano il piede lascia l'orma sul suo cammino verso l'orizzonte ignaro di tutto spinge la terra. E l'universo gli si ruota attorno. La distanza non esiste. È sempre un piede e sempre un'orma. Ma quante orme hanno spinto la terra, i miei piedi. Siamo l'OBJ Alfa del Comitato Regionale Marche e la pattuglia incursori arriverà a un punto di infiltrazione, troverà un arbitro che consegnerà loro 4 simulacri esplosivi, poi entreranno, arriveranno al bar dove un messicano parlerà con loro, converserà e loro devono rubare al messicano 2 mazzi di chiavi. Con questi 2 mazzi di chiavi potranno liberare i 4 prigionieri e una volta liberati i 4 prigionieri solo uno sarà quello giusto. Mazzo di chiavi che servirà per liberare i prigionieri che sono ingabbiati con delle gabbie e dei gilet esplosivi, quindi fino a che non saranno liberati non potranno essere sfiltrati dalla prigione. Ok, ci saranno dei barristi che comunque parleranno quell'arabo e giocheranno a carte, quindi cercheranno di spiazzarli su sta cosa, cercheranno. E una volta è sfiltrato il giusto prigioniero, dovranno andare al modulo radio e al modulo radio dovranno fare una comunicazione con il comando dell'avvenuta esfiltrazione e della liberazione del campo. E una volta fatto questo, con i 4 simulacri esplosivi fanno saltare in aria le 4 strutture bandellate in OBJ e si recano tutti all'esfiltrazione e è finito l'obiettivo. E da lì si chiama obiettivo al 100%. Se vuoi puoi venire con noi, stiamo andando da Bravo, è una passeggiata di salute. Abbiamo appena visto, mi spiace. Ah, l'avete visto già? Pazienza, alla prossima. Un attimo, diamo qui. Bravo.